Nei colli orientali del Friuli, appunto nello spazio del consorzio, abbiamo il pignolo. Il pignolo è una uva nostra, autoctona, risale al 1200 e nonostante ci siano comunque diversi produttori, totalizziamo all'incirca 90 ettari di terreno coltivato. Ci sono molti produttori, anche perché i produttori hanno pochissima terra, c'è chi ha mezzo ettaro, chi ha un ettaro, non tanto vino, ma anche perché diventa molto prezioso in base alla sua evoluzione, che viene il più delle volte passata in legno e tenuta a lungo nel tempo per la sua durata. La bacca rossa del pignolo è estremamente la buccia, la grossa buccia, perciò piccoli acidi, ma comunque la forma del grappolo dal nome che gli viene dato, appunto pignolo. Il suo frutto dà in realtà in vinificazione un vino rosso di ottimo tannino, di grossa tenuta direttamente nel tempo, perciò si evolve in maniera non indifferente in tutte le sue annate. I suoi profumi, inevitabilmente di frutta rossa, si evolvono anno dopo anno, anzi decina di anni dopo decina di anni, in qualcosa di magico, di assolutamente piacevole e di grossa struttura. L'importanza della sua struttura e del suo vino, del colore e della sua forza viene anche maggiormente caratterizzato anche dalle possibilità di alcuni vignaioli che lo portano in surmaturazione, portano le uve in surmaturazione prima di iniziare la spremitura per poter diventare vino. Il pignolo, anche se in terra di grandi bianchi, rimane uno dei vini più complessi, più piacevoli, ma soprattutto più importanti durante le annate, da essere pari veramente ai grandi rossi italiani.